come eliminare così la campagna o il multiplayer e liberare un po di spazio dalla cartella di call of duty sull xbox game pass quindi vai direttamente sui tre puntini vai su manage il primo devi cliccare tipo personalizzata poi una volta fatto vai direttamente su file è lì che andremo a modificare la cartella modifica installazione e togli così la spunta alle altre applicazioni collegate a call of duty quindi altri file rimuoverai anche un po di spazio una volta fatto vai a fare applica così i cambiamenti